Quinta corsa dall'Arcoveggio, sole femmine di 4 anni in 7 al via, 1 Edith Del Ronco, 2 Elodie ZS, 3 Elettra D'Or, 4 El Libro Dipa, 5 Euforia Rock, 6 Ist dei Greppi, in seconda fila 7 Esther DSE. I favori sono per Euforia Rock, vicine comunque nella valutazione, Elodie ZS e Edith Del Ronco, macchina che comincia ad accelerare con in partenza la velocità iniziale di Euforia Rock che cerca di sfilare, il Libro Dipa prova ad opporsi insieme a Elodie ZS che ha conquistato la testa ed è Elodie ZS che guida ma al suo esterno Euforia Rock si presenta subito e passa in 150 metri, leader dunque Euforia nei confronti di Elodie. Più indietro è il Libro Dipa, poi via via le altre in fila indiana dopo i primi 200 completati in 14,2 ha dovuto strappare Euforia Rock per superare Elodie ZS, ero completo in quarto di gara in 29,8 con 15,6 di secondo parziale, mentre per corsie esterne si scopre Edith Del Ronco in anticipo su Esther DSE. 600 iniziali completati in 46. Davanti alle tribune si presenta in testa Euforia Rock, in seconda posizione Elodie ZS, per corsie esterne di Del Ronco che si trascina Esther DSE, quindi alla corda il Libro Dipa, l'ultima pariglia vede all'esterno Ist dei Greppi, a lato di Elettra D'Or. Se ne sono andati i primi 800 metri di gara e ormai siamo all'altezza del chilometro, 1:15,9 con Edith Del Ronco che va decisa all'attacco di Euforia Rock, mentre sembra calare Elodie ZS che non segue lo strappo della retta delle scuderie. 400 alla conclusione con un parziale ora in 14,3, 29,3, insiste ancora Edith Del Ronco e a metà piegata sembra in grado di prevalere su Euforia Rock che cala, passata Edith Del Ronco che nel finale largheggia e viene a concludere davvero in maniera disarmante, vittoria nettissima. Al secondo posto ancora Euforia Rock, al terzo finisce Esther DSE 1:14,5 con 29,6 dopo 29,3 di penultimo quarto. Francesco Facci si riprende la rivincita dall'ultima uscita con Edith Del Ronco su Euforia Rock, vincendo con un ultimo giro scoperto notevole per piegarne le resistenze e vincere per conto di Felice Facci e della scuderia Tatù.